Accendo, accendo Sì, 3.8 Un po' facile Arribi un po' piccato Perché devi girarla fuori Io prima provo più basso Eh, perché scivo Stai un po' più di qua Anche perché devi girarla fuori dopo Perché non puoi andare in là diritto Quella era la mia paura Che toccava sotto No, ma hai toccato qua adesso Hai coppato Non ti attacca Arrivi su Prova prima di qua Prima che di là Che fai giusto il coso E dopo impari a farlo più alto Tre Due Uno Che arriva su Arriva su Tutti insieme Via No, ma chieda fermo No, ma chieda fermo Sì Sì Quanti aspiranti oggi ho Esagerato Ah, che carichi Ah, che carichi Spettacolo Spettacolo Benvenuto Benvenuto Eh, come lo fa poi? Mi scivolate via un po' A tutti A tutti A tutti Mettiti qua Perché tende a Quando fa per attaccare Poi non riesce a buttarla fuori Non riesce a buttarla Prova Chi metti qua Che mi fai sicurezza E' meglio Dietro Mettiti qua A fare da sponda Fai da sponda Fai da sponda Sì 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 Fai da sponda Sì Aspetta che ho fatto il casco No, perché loro gli danno eh Ma mica come i nostri Vai come picchia davanti E poi lo tira su un po' più di gas un po' più di gaspire un po' più di gaspire un po' più di gaspire quando tiri avanti fai il salto vedo che mi stai già puntando sempre sul mio piede sempre sul mio piede va dove sei passato qua hai visto? due sessanta devi prendere sai che è quasi più difficile che ti tocca sotto la coppa che non tanto questo perché questo qua ti spara fuori ti obbliga ad andare su alto va su alta per forza allora tu arrivi troppo lento perché arrivi troppo piano e la moto te la scappa fuori di là perché non hai velocità per andare via dritto appena tu rallenti la moto ti porta di là il sedere fallo un po' più veloce se la prendi lì però devi stare un po' più alto qualche volta che vai su è andata bene ma tu che cazzo il piede o qualcosa l'ho provato io che sarà lì bravo perché no? l'hai fatto giusto solo che quando sei arrivato hai scappato no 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 ma l'hai fatto bene dopo però vedi se non la recuperi ti scappa giù no no sei andato giù sul mio piede